Se partirò a Budapest ti ricorderai Dei giorni in tenda quella moonlight Fumando fino all'alba non cambierai E non cambierai Fottendomi la testa in un night Soffrire può sembrare un po' fake Se curi le tue lacrime ad un rave Maglia bianca oro sui denti blue jeans Non paragonarmi a una bitch così Non era abbastanza noi soli sulla jeep Ma non sono bravo a correre Cinque cellulari nella tuta gold, baby, non richiamerò Pallavamo nella zona nord Quando mi chiamavi fra Con i fiori fiori nella tuta gold Tu ne fumavi la metà Mi passerà, ricorderò I gileni ripieni di zucchero Cambio il numero Cinque cellulari nella tuta gold, baby, non richiamerò Dov'è la fiducia diventata arida? È come l'aria del Sara Mi raccontavi storie di gente Senza dire Ma il nome, nome, nome Come l'amico tu in prigione Ma a stare nel quartiere Serve fottuta personalità Se partirei Dimmi tua madre chi la consolerà Maglia bianca oro sui denti blue jeans Non paragonarmi a una bitch così Non era abbastanza noi soli sulla jeep Ma non sono bravo a correre Cinque cellulari nella tuta gold, baby, non richiamerò Pallavamo nella zona nord Quando mi chiamavi fra Con i fiori fiori nella tuta gold Tu ne fumavi la metà Mi passerà, ricorderò I gileni ripieni di zucchero Cambio il numero Cinque cellulari nella tuta gold, baby, non richiamerò Mi hanno fatto bene le offese Quando fuori dalle medie le ho prese ho pianto Dicevi ritornate nel tuo paese Lo sai che non porto rancore Anche se papà mi richiederà Di cambiare cognome Pallavamo nella zona nord Quando mi chiamavi fra Con i fiori fiori nella tuta gold Tu ne fumavi la metà Mi passerà, ricorderò I gileni ripieni di zucchero Cambio il numero Cinque cellulari nella tuta gold, baby, non richiamerò Cinque cellulari nella tuta gold, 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 gold Cinque cellulari nella tuta gold, baby, non richiamerò Bene, un saluto a tutti dal maestro Paolo Amaringolo Grazie, grazie, grazie a tutti quanti a voi che mi seguite E oggi vi presento un altro pezzo di Sarraimo 2024 Oggi vi presento tuta gold di Mammo Va bene, il pezzo è diviso in tre parti Naturalmente nel ritorno ho cercato di mantenere il binglio di Mammo L'ho semplificato però mi sono un po' mantenuto sul suo stile Va bene? Prima parte, seconda parte, il ritorno La prima parte è veramente facile Partiamo con il primo pezzo e si ripete due volte Destra, uno, due dietro, tre, quattro dietro A destra, cinque, sei, sette, otto Stessa cosa a sinistra Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Piede destro, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Come state vedendo mandiamo le mani così per dare un po' di stile Perché nel video parlo un po' di fumo Fuma, sigaretta Ok? Poi se volete potete cambiare un po' di braccio Lo ripeto Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Uno, due, tre, quattro, cinque, sette, otto Destra, sinistra, su Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto E adesso partiamo con la seconda sequenza La seconda sequenza sono un 8 che si ripete sui 4 latami Destra, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette otto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siamo arrivati finalmente a ritornare, non li fanno il mammo nel video. Va bene, può sembrare veloce, ma è sicuro che se lo ripetete, ripetete, si fa, si fa e si bella. 5 cellulari nella tutela. Quindi partiamo tutto con il metodo di piaccia. 5 cellulari nella tutela. Bevi, apro, non ricamerò. E poi sono due battute e faccio tutto. Ripeto, 5, domani, cellulari, nella tutela gold. Bevi, non ricamerò. Boom, boom. Ok? Qua, destra, sinistra, destra, destra. Ma probabilmente se lo volete fare più su o se volete fare meno accelerato, fate più giù. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? Oppure 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Come vi sentite, anche se l'ho semplificato pure rispetto al limite. Poi, destra, sinistra, braccio destra, braccio sinistra. Apro, chiudo. Fumo, fumo. Avanti, chiudo. Indievi, chiudo. Un giro per piedi destra. 5, 6, 7, 8. 5, cellulare, nella tutela gold. Bevi, non ricamerò. Boom, boom. E poi si ripete tutto. Prima, seconda e ritorno. Va bene? Ve lo ripeto, direi ritorno. 5, cellulare, nella tutela gold. Bevi, non ricamerò. Boom, boom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? Tutto a gold, ma molto, ballatelo, ballatelo, ballatelo. Un altro pezzo di questo salerno, un 2, 3, 4. Un grosso saluto dal maestro Paolo Marino, vi seguite nel suo peso di T-Tocchi di Google. Grazie.